Ciao a tutti cari amici, benvenuti se siete nuovi e bentornati se mi seguite da un po'. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Quello che voglio andare a vedere con il video di oggi è se in una determinata competizione, gara, causa, conflitto, in qualche tipo di disputa, riuscirete ad avere la meglio. Quindi diciamo così, se ne uscirete vincitori. Abbiamo tre scelte. Nel primo mazzo, che ha il retro azzurro così, è uscito il 6 di bastoni. Il secondo mazzo, che ha il retro così, diciamo rosso e azzurro, è uscito il cavaliere di coppe, e nel terzo mazzo, che ha il retro così, diciamo verde, è uscito il 4 di pentacoli. Quindi gruppo 1, gruppo 2 e gruppo 3. Ci vediamo nella vostra lettura. E benvenute alle persone che hanno scelto il mazzo azzurro con il 6 di bastoni. Andiamo a vedere di che cosa si tratta e appunto se avrete la meglio. Vi ricordo che comunque la lettura è fatta per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Voi adattatelo alla vostra realtà e se proprio non risuona o se volete completare magari il messaggio potete sempre ascoltare una delle altre letture. Ok, andiamo a vedere. Abbiamo un 8 di spade, un 9 di spade e un 10 di coppe. Guardate, il 6 di bastoni, che è la carta che avete scelto voi, è comunque una carta che ci parla di successo, di vittoria. È una carta di qualcuno che letteralmente porta a casa un successo, ed è un successo di gruppo, cioè normalmente c'è un team, una squadra che lavora dietro di voi. Il fatto che qui abbiate l'otto di spade mi fa capire che molte persone, non so come fare in modo che si vedano le carte. Mi fa capire che molte persone vedono un po' più nero di quello che è. Probabilmente l'otto di spade rappresenta le gabbie mentali, ok? Quindi ci sono dei limiti che vi state autoimponendo. Probabilmente a causa di questo 9 di spade, quindi a causa di esperienze pregresse eh, che vi hanno già lasciato un po' l'amaro in bocca, mi verrebbe da dire. In compenso quello che sento è, con questo 10 di coppe, che c'è la famiglia che vi sostiene, in qualche modo c'è una sorta di appagamento, c'è una sorta di compimento e di unione, di pienezza, diciamo così, proprio a livello emotivo. Andiamo a vedere, ecco, adesso queste le sposto su. Qui abbiamo un 8 di bastoni, un re di bastoni, un 3 di coppe, si sono girate un sacco di carte, un asso di bastoni, la carta del giudizio e il re di coppe. Innanzitutto due re, quindi qui la disputa potrebbe essere tra due persone, diciamo che hanno pari opportunità, se vogliamo. Se fosse per esempio una disputa, diciamo, per, non lo so, mi dicono parlare a un concorso, parlare a un evento. Abbiamo comunque l'otto di bastoni. L'otto di bastoni è una carta di forte energia, è una carta di comunicazione, e avendo di fianco un re di bastoni mi parla di qualcuno che in qualche modo sta prendendo in mano il proprio potere. Sento che questo appoggio è molto importante, è un 10, quindi si parla di una conclusione di ciclo, di un arrivo. Qui abbiamo il 3 di coppe e l'asso di bastoni. Il 3 di coppe è una carta di festeggiamenti, ragazzi. E poi c'è un asso di bastoni, che è una carta di nuovi inizi, di azioni, di movimenti veloci anche lì. Anche qui avevamo comunque un 8 di bastoni. C'è la carta del giudizio e la carta del re di coppe. Quindi, sapete,
La carta del giudizio fa riferimento al giudizio divino, quindi diciamo che è un messaggio come per dire che siete supportati, guidati eh, in modo divino, quindi da quel punto di vista lì avete un appoggio superiore. O potrebbe anche semplicemente essere un appoggio reale e concreto di una persona che è lì vicino a voi, che probabilmente fa parte della vostra famiglia, ha un certo tipo di maturità emotiva e riesce in qualche modo ad aiutarvi a togliervi la benda, a vedere più chiaro in questa situazione o magari in questa relazione. Adesso non so se la disputa è a due o più persone, se può essere una relazione appunto lavorativa magari per un posto solo o se è magari una gara d'appalto dove ci sono tante offerte. Sì, comunque si arriva sempre a un posto solo, però sento un festeggiamento. Qui abbiamo i 6 di bastoni, come vi dicevo, è la carta del successo, c'è un compimento, c'è un nuovo inizio e c'è la carta del festeggiamento, quindi io vi direi di sì. Cambiate tipo di attitudine perché qui è la vostra attitudine mentale, secondo me, che si può migliorare, diciamo così. Tenete presente che quando c'è il giudizio è la telefonata, la notizia che arriva e anche qui abbiamo una carta di comunicazione, di velocità, diciamo così. Ok, bene, andiamo a vedere adesso questi. Allora, gli oracoli. Questi sono i Koan Zen, che sono in origine sono delle tavole di legno con delle frasi incise e sono tavole che i monaci buddisti consegnano ai loro discepoli quando hanno qualche domanda filosofica. Per avere la risposta gli dà queste tavole su cui meditare. Andiamo a vedere una frase su cui potete meditare in questo periodo, magari proprio per uscire da questa fase di 8 di spade. Wow! L'eroe senza paura è un bambino colmo d'amore. Qua sento molto l'energia del matto. L'energia del matto è un'energia pura, pulita, è l'impulso, è il bambino che si affaccia alla vita. E quindi qui è l'eroe, il cammino dell'eroe, no? L'eroe senza paura è un bambino colmo d'amore. È un cammino pulito, è un cammino nell'amore, appunto, puro. In un certo senso è un po' come se vi dicessero abbiate fiducia del tipo di amore che state dedicando a questa situazione, a questa relazione, nel senso, non so, lo sento un po' come un affidati alla vita. Ricordatevi che comunque avete il giudizio, c'è un, eh, un progetto divino, un progetto dell'universo più grande di voi che magari voi in questo momento non state vedendo. Ok, andiamo ancora a vedere una carta delle fatine, un consiglio. Tre consigli. Desidera saggiamente. Questa carta fa riferimento al fatto di esprimere consapevolmente, con coscienza, quello che si desidera. E poi di iniziare a fare qualcosa, un'azione concreta per quello che riguarda la realizzazione del vostro desiderio. Wow, abbiamo la benedizione magica. Questa carta vi ricorda che siete benedetti e che anche voi potete benedire gli altri. Che bello, questa è una bellissima carta. E poi abbiamo intenzioni pure, che è un po' sul tema di desidera saggiamente, no? Manifesta i tuoi desideri del cuore con intenzioni pure e per il più alto bene di tutti. Bellissima carta anche questa, devo dire. Un ultimo messaggio da parte dei guerrieri di luce, degli oracoli del guerriero di luce. Osservazione, e qui infatti avete gli occhi bendati. Espandi la tua coscienza, la tua consapevolezza, osservando la matrice divina della vita. C'è qualche ciclo qui, eh? C'è qualche ciclo che
inizia, qualche ciclo che si chiude. Bene, cari amici del 6 di bastoni, state sereni perché arrivano i festeggiamenti, arriva quello che è un supporto sia da un punto di vista fisico che anche un po' più sottile, quindi l'universo in qualche modo vi sta indrizzando. Voi rimanete sempre su quello che è un'energia, diciamo, pulita, lasciate un po' indietro quelli che sono i pensieri, le preoccupazioni, le ansie perché appesantiscono un pochettino e cercate comunque di esprimere i vostri desideri con intenzioni pure e in modo saggio, sempre per il più alto bene comune. Mm? Bene, io spero che la lettura vi sia stata utile. Se vi è piaciuta potete mettere un like, iscrivervi, commentare o condividere. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao! E benvenute alle persone che hanno scelto il Cavaliere di Coppe, ovvero il mazzo blu e rosso. Andiamo a vedere anche per voi se vincerete questa causa, lotta, disputa, gara d'appalto, competizione, quello che per voi è il fulcro, insomma, della situazione. Come sempre vi ricordo che le letture sono di carattere generale, sono fatte per un gruppo, è facile che non risuoni tutto. Voi prendete semplicemente quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se poi proprio la lettura non risuonasse o se magari volete avere qualche altro spunto di riflessione, potete sempre ascoltare una delle altre due letture. Per contattarmi trovate la mia email sotto nella descrizione del video, basta aprire la tendina. Allora, cominciamo con un 5 di spade al contrario, un 3 di pentacoli, un 6 di spade al contrario, un 10 di spade al contrario. Quante spade, ragazzi! Un fante di pentacoli e la carta della torre. Wow! Allora, il punto qui è che vedo le cose abbastanza confuse. Si parte da un 5 di spade. Il 5 di spade è la carta che parla della confusione mentale o in alcuni volte, diciamo così, anche se qui non sento tanto, ma io lo dico per qualcuno potrebbe risuonare, può parlare, oltre che di una vivace confusione mentale, può parlare anche di manipolazioni, di qualcuno che tende a controllare o è troppo controllato. Adesso poi ognuno di voi lo applichi alla propria realtà. Può anche essere una sorta di condizionamento, se vogliamo, per il tipo di situazione che state vivendo, eh. Abbiamo poi questo 3 di pentacoli e un 6 di spade al contrario. Guardate, qui ho l'impressione che sia una sfida da un punto di vista personale, perché qui si tratta di intraprendere qualche cosa di nuovo, qualche tipo di nuovo percorso. Per qualcuno potrebbe anche essere una nuova relazione, perché comunque è un cavaliere di coppe, si parla di un'offerta di tipo romantico molte volte. Essendo una disputa, perché il tema della lettura è una disputa, sento che potrebbe essere un'offerta per un progetto, per un lavoro e magari è un'offerta da parte del vostro partner, considerato che è un cavaliere di coppe. Ehm, Comunque diciamo che potrebbe esserci una casa in mezzo, potrebbe essere magari una causa legale o semplicemente un accordo che non si riesce a trovare per quello che riguarda il noleggio. Mi parlano di noleggio, per qualcuno magari risuona. Guardate, ho anche questo 10 di spade al contrario, ho la carta della torre, ho questo fante di pentacoli che poverino è lì da solo cercando di portare questo pentacolo con tutta questa energia che lo tira giù. Datemi un'altra carta per il fante di pentacoli. Sì, è un po' come se vi sentiste soli a mandare avanti questo progetto. C'è anche l'otto di coppe e la carta, l'arcano minore dell'eremita.
E poi soprattutto, ragazzi, abbiamo questa torre. La torre è il crollo delle certezze, il crollo delle sicurezze, è il crollo. Fatemi vedere una carta. Sì, può essere il crollo di un contratto. Qui per qualcuno sento che ha a che fare con una casa familiare, magari ereditata, della quale ci si vuole liberare, perché fondamentalmente è un peso. Qualcuno probabilmente ha ricevuto una proposta o un'offerta, però ecco, probabilmente non è l'offerta che ci si aspettava. Voglio ancora una carta per questo 3 di 8 di bastoni. Vi dirò, non la vedo molto positiva, sinceramente. Con questo 10 di... È vero, il 10 di spade è girato al contrario, ma si parla della fine di un ciclo. C'è una comunicazione positiva, ma qui sento che c'è bisogno di disfarsi di qualche tipo di cosa. E per molte persone, appunto, potrebbe essere la casa, che si fa fatica, magari a vendere o affittare. Perché comunque la torre è spiegata da un 4 di bastoni, il 4 di bastoni è un 4, fa riferimento alla casa, a un'unione familiare, a un'unione anche matrimoniale, e proprio visto che diciamo non siamo in termini di amore, ehm, visto che si suppone sia una causa nella quale stiate combattendo, una questione nella quale stiate combattendo, eh, parla anche di contratti, quindi visto che la torre fa cascare certe sicurezze, poi abbiamo una carta di una persona che se ne va, e non lo so, ragazzi, non la vedo positiva. Datemi un'altra carta per questo 10 di spade. Sì, qui diciamo che con questo re di spade vale la pena tentare di puntare i piedi. Però ecco, fondamentalmente poi c'è questo fante di pentacoli con l'eremita che mi fa capire che siete un po' soli anche forse nel prendere questo tipo di decisione, nel gestire la situazione magari. Andiamo a vedere qualche altra carta, vediamo se vi posso dire ancora qualche cosa. Allora, prima tiro un koan, che è un oracolo tibetano, e dopo andiamo a vedere qualche altro oracolo o le fatine. Ok, il nonno muore, il figlio muore, questa è fortuna. Questa è una carta molto profonda. Abbiamo un 10 di spade, c'è una morte che può essere interna, può essere di una situazione. Fa parte di quello che sono i cicli della vita. I cicli, o meglio detto, gli avvenimenti della vita. Mm. Il nonno muore, ok, è morto il nonno, c'è una casa in eredità. E il figlio muore, qui manca il padre, che è la persona che resta viva. Questa è fortuna e vi dice che il nonno muore è una cosa naturale, vedere i nonni che muoiono, però vedere che il figlio muore non è una cosa così naturale, però vi dice questa è fortuna, perché da un punto di vista, diciamo, del buddismo, dello zen, ehm, anche le cose che non sono piacevoli, che arrivano con un momento torre, servono comunque per la nostra crescita personale e quindi è un, come vi posso dire, è una fortuna il fatto che si possa imparare da questi avvenimenti, anche se sono contro natura. Mm. È un po' questo il senso. Andiamo a vedere ancora una carta con le fatine.
Speranza. Wow. La speranza è sempre qui, anche quando non la vedo. Le aspettative o comunque una mentalità, una vibrazione positiva e ottimista possono aiutare a cambiare una situazione negativa in una positiva. Quindi qui sì, è proprio questione di assetto mentale. Avete questo 5 di spade che è un po' fusca, secondo me, e molto potrebbe dipendere da quello che sono i condizionamenti mentali che dovete interrompere. Per qualcuno lo sento molto legato a una questione familiare, una casa, a una questione di eredità, il nonno muore. Ok, andiamo a vedere con questo oracolo l'ultimo messaggio. Ecco, appunto, eccomi qua, speranza. E qua vi dice visione. Abbi fiducia nella tua abilità di creare la visione nella tua anima. Quindi non è solo una visione da un punto di vista degli occhi, dei sogni, ma bisogna vibrare quella visione, quel desiderio, quella voglia che avete di disfarvi probabilmente di questa situazione. La dovete vibrare, dovete sentirvi liberi e vibrare in libertà e arriva la libertà. Guardate, scrivetemi nei commenti se vi risuona perché è una stesa interessante. Io spero che comunque vi sia stata utile. Se vi è piaciuta potete mettere un like, se volete supportare il canale potete iscrivervi, potete condividere, commentare. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao! E benvenute alle persone che hanno scelto il 4 di pentacoli. Andiamo a vedere se anche per voi sarà a vostro favore questa lotta, battaglia, causa, disputa, gara, competizione, quello che per voi è il fulcro della situazione. Io vi ricordo comunque che le letture sono di carattere generale, sono fatte per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Voi prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se poi non dovesse risuonare proprio nulla o se volete avere qualche altro spunto di riflessione, potete ascoltare una delle altre due letture. Sotto nella descrizione del video poi trovate anche la mia email nel caso vogliate contattarmi. Wow! Allora, partiamo con un 8 di coppe, una regina di bastoni al contrario, un 5 di denari al contrario, un asso di bastoni al contrario, un 3 di spade, ragazzi, e la ruota della fortuna. Allora, qui sento che c'è qualcuno che ha voglia di, direi, andarsene con questo 8 di coppe lì così. C'è bisogno di riscoprire un po' se stessi, di riprendersi un po' i propri spazi. C'è bisogno, sento, di ritornare o ritrovare la propria zona di comfort. Qui potrebbe essere un qualche tipo di screzio o disputa con qualche collega, un superiore, perché comunque abbiamo un 5 di denari al contrario, quindi qui c'è un po' questo, diciamo, rischio di ehm, o di perdere del denaro o di non essere proprio in una condizione economica tale da potersi permettere, diciamo, movimenti strani. Anche perché poi ve la dirò tutta, con questo asso di bastoni al contrario, c'è qualcosa qua che sì, è vero, c'è, però è ancora al contrario. Potrebbe partire, potrebbe essere un nuovo inizio. Ehm, non lo so, è come se non fosse quello che voi vorreste. Perché comunque c'è questo 3 di spade, vi crea sofferenza, questo distacco. O comunque il fatto che se per esempio dovete ricominciare da capo, ehm,
non so, è come se creasse qualche tipo di... Avete un 5 di denari al contrario, c'è qualcuno qui che ha una sorta di dipendenza e potrebbe essere proprio economica, avendo il 4 di denari, che comunque è una carta di stabilità, è vero, ma è anche una carta di attaccamento, di avidità. È una carta di qualcuno che ha paura di perdere del denaro e qui comunque abbiamo la carta che parla della perdita di denaro o di qualche tipo di immaterialità, di sicurezza. Per qualcuno fa riferimento a una situazione con una madre, perché comunque abbiamo una regina di bastoni, al contrario. E per quello che c'è questa sofferenza, perché probabilmente c'è qualcuno che vorrebbe evitare certe discussioni o certe situazioni, ma probabilmente potrebbe anche essere che la madre sia dipendente, nel senso che magari è disabile o cose di questo genere, quindi è dipendente da una persona esterna e può essere che quella persona esterna siate voi. E questo quindi crea una sofferenza. Quando c'è un tre di spade, per me è come se fosse una ferita ancora aperta, una ferita che fa ancora male, una ferita dove si può ancora rompere, cioè il cuore si può rompere ancora, quindi datemi un'altra carta per questo tre di spade. Re di coppe. Può essere un padre, un fratello, uno zio, la persona di interesse, il partner. Ancora una per questo tre di spade. Giustizia al contrario. 2 di coppe al contrario e 10 di coppe. Qui c'è qualcosa con una situazione familiare, con una situazione di famiglia, cioè sì, di qualche tipo di ingiustizia c'è stata, ragazzi, perché comunque la giustizia è girata al contrario ed è per quello che c'è questo 3 di coppe. Credo che qui siano state promesse delle cose alle quali voi siete un po' rimasti, diciamo così, appesi, o comunque credevate che queste cose potessero essere realmente raggiungibili, che quello che vi avevano detto fosse la verità, e siete rimasti un po' dipendenti da quel tipo di persona o di idee. Adesso poi ognuno lo applica alla propria realtà. Sento che comunque c'è questo tipo di situazione che in qualche modo ha a che vedere con una dipendenza, anche una scarsità proprio economica, quindi potrebbe essere che vi state appoggiando a qualcuno in questo momento e potrebbe essere questa regina di bastoni che diciamo non vi aiuta. E qui c'è la sofferenza, sento che c'è stata qualche tipo di ingiustizia a livello di relazione di coppia che probabilmente qualcuno è tornato a casa. Qualcuno probabilmente ha avuto, ripeto, questa ingiustizia col partner o sta soffrendo ed è come se fosse ritornato a casa perché l'unione, la famiglia, la coppia non c'è più. Quindi c'è una sorta di rientro in una situazione precedente che in realtà non è quella ottimale. Abbiamo la ruota della fortuna e alla fine della lettura le cose cambiano, ragazzi. Le cose cambiano. Cambiano drasticamente, velocemente. Sono lì. È un attimo. Andiamo a vedere un koan. Vediamo cosa vi dicono questi messaggi tibetani. Questi oracoli tibetani. Il messaggio dell'oracolo. Vabbè, avete capito. Ecco, questo mi sembra molto bello. L'acqua è un'essenza. Diventa latte se la beve una mucca, veleno se la beve un serpente. È questione di vibrazioni. Mm? Quindi fate attenzione perché stare vicino a persone un po' condizionatrici
senza fare nomi, la regina di bastoni. Ehm, appunto vi avvelena un po' dentro, ok? Quando parliamo di nutrimento, il nutrimento non è solo quello fisico, ma è anche quello energetico, la musica che ascoltiamo, le notizie che ascoltiamo, le persone che frequentiamo. Se stiamo sempre in mezzo a gente che continua a lamentarsi dal mattino alla sera, quella non è una bella energia da assorbire magari tutto il giorno, tipo in ufficio o nei posti di lavoro. Capita spesso. Potete aiutarvi in questo senso con un ossidiana o tormalina nera, che sono quarzi di protezione. Ho pubblicato poi un video, lo trovate nella playlist del pendolo, l'unico video che c'è, e lì spiego proprio come pulire i quarzi. Quindi occhio all'energia che assorbite. E poi abbiamo all'ombra di noi stessi ci chiediamo perché mai è buio. Questa è anche bellissima, all'ombra di noi stessi. Se siete in una fase, diciamo, di cupezza, in una fase cupa, in una fase dove avete bisogno di schiarirvi le idee, ok? Ecco, non chiedetevi come mai state male, perché sapete, cioè uno sa, si sente quando è in una buona energia, quando arrivate a casa e siete stanchi, magari fate lo stesso lavoro tutti i giorni, eppure quel giorno lì arrivate a casa siete morti, cotti. E perché avete assorbito probabilmente anche delle energie esterne che in qualche modo vi hanno prosciugato, ok? Ok, andiamo a vedere una carta per chiudere, un paio di carte, ho ancora l'oracolo delle fatine e l'oracolo dei guerrieri di luce. Andiamo a vedere, ok, bellissima, fioritura. Questa carta vi dice di imparare dalle esperienze passate, il viaggio interiore, ok? Di ok, in effetti è un po' la carta, diciamo, che compensa questa qua e vi dice di illuminare tutte le zone d'ombra che avete all'interno di voi o di qualcun altro. Nel senso, o voi siete la luce per voi stessi o potreste essere la luce per qualcun altro, aumentare la comprensione e la consapevolezza per qualcun altro. Andiamo a vedere ancora una carta. Ok. Ah, ne sono uscite tre. Riflessione. Guarda tutti gli aspetti di te stesso attraverso lo specchio del tuo sé superiore. Poi abbiamo la scelta che è rimani cosciente, restando cosciente dei tuoi pensieri, guidi il tuo viaggio nella direzione della scelta. Quindi qui parla di pensieri consapevoli, nel senso di creare la realtà che si pensa, che si crede, insomma. E poi abbiamo intuizione, fidati della tua intuizione, è stata guidata per avere le risposte che stai cercando. Bellissime carte, devo dire. Io spero che la lettura vi sia stata utile. Se vi è piaciuta potete mettere un like, potete iscrivervi, condividere, commentare, potete supportarmi come più vi piace. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!